I versi degli animali. Impari i nomi dei versi degli animali. Abbaiare. Il cane abbaia. Il cane fa bau bau. Miagolare. Il gatto miagola. Il gatto fa miau. Squittire. Il topo squittisce. Il topo fa squit squit. Grugnire. Il maiale grugnisce. Il maiale fa oink oink. Muggire. La mucca muggisce. La mucca fa mu. Belare. La pecora bela. La pecora fa bè. Cinguettare. L'uccello cinguetta. L'uccello fa cip cip. Gracidare. La rana gracida. La rana fa cracra. Nitrire. Il cavallo nitrisce. Barrire. L'elefante barrisce. Ruggire. Il leone ruggisce. Ruggire. Il leone ruggisce. Grazie a tutti.